Uno sposo ed una figlia, con una pena immensa nel cuore per quella che è la sposa e la mamma, Asia Bibi, la donna cristiana cattolica del Pakistan che da 5 anni ed 8 mesi è in carcere, condannata a morte per false accuse di blasfemia. Suo marito Asik Masik, accompagnato dalla figlia quindicenne Sam, sono in questi giorni in Italia per chiedere al nostro paese e all'Europa una mobilitazione a livello internazionale che faccia pressione sul governo pakistano affinché la donna venga liberata. Questa mattina i familiari di Asia hanno incontrato Papa Francesco al termine dell'udienza generale, solo pochi minuti pieni di commozione per manifestargli le loro sofferenze e raccomandargli di pregare per lei e per tutti i cristiani perseguitati in Pakistan. Siamo venuti qui in Vaticano con la speranza che arrivi presto la liberazione di Asia, dice Asik Masik, suo marito. Confidiamo molto nelle preghiere del Papa e di tutta la comunità cristiana. Sam è la figlia più piccola della coppia, parla timidamente con la voce che è quasi un sussurro. Sono molto felice di essere in piazza San Pietro, di aver incontrato il Papa, ho avvertito un profondo senso di comunione con lui che ha promesso di pregare per mia madre. È stata un'emozione straordinaria, per la prima volta, racconta il papà, mi sono trovato in mezzo ad una folla così grande di cristiani, abbiamo potuto pregare insieme. In Pakistan purtroppo questo non avviene, noi cristiani, spiega, abbiamo tante difficoltà, mi sono sentito parte viva di tutta la comunità dei fedeli e questo mi rende pieno di gioia. Intanto per Asia Bibi continuano i giorni di calvario, pur proclamandosi sempre innocente. Nell'ottobre scorso l'Alta Corte di Lahore ha confermato la condanna alla pena capitale. Ora il suo caso è sottoposto al giudizio della Corte Suprema. Se anche questa dovesse pronunciarsi contro la sua liberazione, ci sarebbe solo un'ultima possibilità per salvarle la vita, la concessione della grazia da parte del Presidente della Repubblica, che potrebbe arrivare più facilmente in seguito alle pressioni della comunità internazionale.